Fossali e Cris Una grande sfida con Jan Cris Era sul punto di perderla Ma ha trovato l'allungo vincente Che vale una storica medaglia per l'Italia Con Ludovico Fossali Qui sembra perdere il tempo Sbaglia anche Cris Si allunga Fossali Esulta meritatamente Medaglia d'oro per l'Italia Con Ludovico Fossali Fantastico Davvero fantastico